Vabbè, se la cosa non vale, anzi, non malissimo, non è che la mia signora glielo metto io dove riferisco. Io dove lo metto? E proprio, e se proprio non può fare la mia, lo metto il mio. Fate come volete! Fatele dire 33! Rosalia, di 33! Posso dire, Mimì? Dillo, dillo! 33! 33! 33! Più forte! Più forte! 33! 33! Più forte! Più forte, Rosalia! 33! 33! Adesso sospiri! Sospira, Rosalia! Posso usare, Mimì? Osa, osa! Ancora! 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 Ma posso! Ma qua si sta prendendo una brutta piega! Bisogna dire che il padre che è mia moglie, sì o no? No! Com'è stà! Ma che è una morta, com'è stà! Devo sentire il cuore di vostra moglie! Ma che sentiamo, sentiamo il cuore! Lo sento io e il tuo mi riferisco! Lo sente lui? Certo! Problemi? No! Scusa per la confidenza, tesoro! Dottore, mia moglie è morta, niente sento! Mimì, sua moglie è viva! Niente sento! Il cuore è nell'altra parte! E quando l'hanno spostato? Era sempre lì! Ma? Che è il tuo? Bossa Nova, mi pare! Bossa Nova? Va, va, va! Va, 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 va! È posto! Che è un peggio del cuore nostro, amore! Anna! Se volete sentire un cuore, il mio! Il mio, non lo sapete cosa vi dico Che il cuore me lo visitate da sola perché io me ne vado Sento visitarmi, dottore Fa caldo Apriamo le finestre No, c'è scirocco E i due cucchiaini scirocco All'occorrenza non le fanno male Ma quanto è spiritoso, dottore Che faccio? Mi incomincio a mettere nel lettino Tutto nudo No, che si prende una bronca polmonite Ah, la tua, vatti a fare la barba Compina l'indio sempre Comando, Don Mimì